Siamo con Daniele Stival, assessore uscente, oggi ricandidato con Flavio Tosi. Quale sarà il suo futuro impegno? Ma il futuro impegno io spero di poter continuare intanto al cambiamento della protezione civile, nel senso della crescita del volontariato sul quale abbiamo investito molto e vogliamo puntare molto, perché il volontariato di protezione civile sta dando tanto a questa regione e credo che noi dobbiamo essere a loro disposizione. Poi credo che l'altro aspetto invece sul quale i cittadini debbano avere l'attenzione nostra è quello della sanità. Noi abbiamo tutto il Veneto orientale che ha bisogno di certezze e chiarezza sugli ospedali. Noi crediamo che sia Portoguaro che San Donà debbano rimanere ed essere valorizzati e potenziati, come lo stesso in Riviera del Brenta. Sia Dolo che Milano non devono essere toccati, devono avere lo stesso ragionamento che stiamo facendo sul Veneto orientale, e lo stesso Venezia. Venezia è città storica, città centro storico, anche lì dobbiamo tener conto di una città turistica e quindi dare un servizio ai suoi cittadini e ai suoi turisti. Lei ci conta di essere nuovamente assessore, questo vuol dire che Tosi vince? Lei ne è convinto? Ma io sono convinto che Flavio Tosi abbia una proposta condivisibile e soprattutto necessaria per il Veneto. C'è bisogno di una scossa, di un cambio di marcia che in questo momento solo Flavio Tosi può dare. Spero che i cittadini la comprendano, perché altrimenti credo che altri 5 anni di gestione di ordinarietà porteranno nel baratro questa regione.